Semaforo verde, partiti! Vediamoli sulla rettilineo! Sì, sì! Semaforo verde, partiti! Vediamoli arrivare alla primo giro! problemi di motore problemi di motore per la blanca primario fermo sono nel percorso mentre gli altri continuano la loro gara viene segnalata la sua presenza non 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 Pronti alla partenza? Semaforo verde che arriva adesso Partiti Partiti anche Questo Vediamo se riesce a ripartire No, Cobras Oh, insulto No E ancora da Samantha Brederland Eh vabbè ma è in mezzo Primo passaggio Per Samantha Brederland Sono fermi sia la Rimo Cobras Che il Rai Fit The Egg Mars Laker più oltre ad altro Ma si è fermato anche lui Quindi sono già tre Fuori gara Se vuoi il domani te la passa qua Questa seconda paese di qualche mille sei Cobra sa pinte The Egg E' questa è più che fa l'anno Ma l'è Passa l'anno Trim Ma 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 Buongiorno a tutti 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 Buongiorno a tutti